Allora, buonasera a tutti e a tutte, io sono Tommaso Davi, sono questa sera qui con Davide Ruzzon e Nicole Mamone che a breve si presenteranno e siamo oramai alla terza puntata del panel del Neurodiversity Pride. Questa sera un panel d'eccezione dove affronteremo i temi legati a come l'ambiente costruito, in particolare gli spazi che abitiamo e viviamo, possono essere progettati ma anche poi migliorati per valorizzare le diversità cognitive e sensoriali. Presto ce ne parleranno i nostri ospiti, Davide Ruzzon e Nicole Mamone. Lascio subito la parola a Nicole per presentarsi e dopodiché a Davide. Grazie Tommaso, buonasera. Ti ringrazio intanto per l'invito a questo panel in cui si parlerà di un argomento super interessante anche perché super attuale. Io appunto sono Nicole Mamone, sono una psicologa, sono una delle socie fondatrici di AIB, l'Accademia Italiana di Biofilia, e mi occupo quindi di psicologia ambientale, ma sono specializzata anche in psicopatologia dello sviluppo e dell'apprendimento e al momento lavoro quindi in un centro diagnostico riabilitativo che si occupa appunto di tutto il ciclo di vita, partendo dall'infanzia fino all'età adulta. Grazie, grazie Nicole. Davide, a te la parola. Dunque, io sono un architetto, sono il fondatore e il direttore di TA Tuning Arc, un team multidisciplinare nato nel 2000 e che opera a Milano. Sono inoltre stato il fondatore del primo master in neuroscienze applicate all'architettura a Venezia, alla Facoltà di Architettura di Venezia, nato nel 2017 e ora giunto alla settima edizione. Stiamo per lanciare la settima edizione di questo master. Sono anche il co-presidente del branch italiano ANFA Italy dell'Academy of Neuroscience for Architecture di San Diego. Eccomi qua, pronti via. Grazie, grazie Davide. Beh, devo dire sicuramente delle credenziali molto interessanti da tutti e due i partecipanti questa sera e partiamo subito con la prima domanda e chi vuole rispondere proprio d'alzata di mano si senta libero o libera di farlo. E volevo chiedervi innanzitutto per il nostro pubblico, quali sono a vostro parere le principali sfide e opportunità che dipendono da progettare uno spazio o una città che sia adatta a tutti i funzionamenti cognitivi e sensoriali. E che cosa vuol dire? Nicole, vai tu. Inizio io, va bene. Allora, secondo me sicuramente una delle principali sfide è lo scarto che c'è ancora al giorno d'oggi, purtroppo, tra l'attenzione nei confronti delle disabilità visibili e rispetto alle disabilità non visibili. C'è quindi tanto scarto, secondo me, ancora al giorno d'oggi, appunto, in quelle che sono le soluzioni per rendere una città, uno spazio urbano più fisicamente accessibili, mentre c'è meno attenzione in rendere una città cognitivamente accessibile, quindi far sì che una città sia comprensibile, che sia facile da comprendere, in cui orientarsi e facile appunto con cui ad interagire con essa, no? In modo autonomo, senza fatica e soprattutto senza spendere troppe risorse cognitive che sappiamo essere così importanti in un mondo così pieno di bombardamento di informazioni. Vorrei fare un esempio che penso sia fruibile abbastanza a tutti rispetto a questo. La stazione centrale di Bologna. La stazione centrale di Bologna è sicuramente uno spazio che è accessibile fisicamente. Sono state ridotte tantissimo le barriere architettoniche, sono stati messi a disposizione degli ascensori, delle rampe per permettere appunto il movimento, lo spostamento per le persone con delle disabilità fisiche. Ma dall'altra parte è un luogo
molto poco cognitivamente inclusivo, molto poco cognitivamente accessibile. Pensiamo per esempio al fatto che mancano completamente dei segnali chiari che ti dicano dove andare, dei chiari segnali su come siamo orientati rispetto alla stazione. Ci troviamo in un ambiente sotterraneo, di conseguenza molto buio, in cui rimbombano tutti i rumori, tutti lo spostamento dei treni, il parlare delle persone e di conseguenza crea anche, anche nelle persone neurotipiche un disagio non di poco conto. Questo nelle persone neurodivergenti è chiaramente amplificato. E ecco, questa secondo me è una delle principali sfide. Una invece, secondo me, delle principali opportunità è proprio quella di coinvolgere a livello diretto, quindi coprogettare assieme alle persone che poi andranno a vivere proprio quegli spazi. Noi in AIB cerchiamo proprio di fondare la nostra progettazione sull'ascolto, l'ascolto dei bisogni più profondi delle persone che poi andranno a vivere un ambiente, unendole poi alle forti evidenze scientifiche presenti anche in letteratura per andare a creare degli ambienti unici, personalizzati, in base al target di persone che vivrà poi quell'ambiente. Perfetto, grazie. E ora la stessa domanda per Davide. Dunque, sicuramente cercare di ridurre i meccanismi di adattamento che sfruttano e utilizzano un sacco di risorse mentali e diciamo che in qualche modo, se vuoi, l'obiettivo di fondo, spesso lo spazio, la navigazione dello spazio, l'interazione con lo spazio urbano e con lo spazio, con l'interno architettonico, invece richiede un continuo, se vuoi, ricalcolo dei modelli predittivi che implicitamente il nostro corpo proietta sullo spazio, e questo facendo leva sui pattern stabilizzati nel corso A della nostra evoluzione e B della nostra biografia. Quindi cosa succede? Se tu hai uno spazio che ti continua a chiedere di sviluppare un meccanismo di adattamento implicito, perché naturalmente non è che ce ne accorgiamo di queste cose, è evidente che noi dobbiamo drenare risorse che dovremmo in realtà per sentirci a posto, per sentirci di averla presa sulla realtà, dovremmo tenere nel serbatoio come risorse a disposizione. E invece siamo costretti ad andare sempre in riserva e praticamente, soprattutto persone che hanno bisogno di trovare, che hanno già un consumo molto elevato di di questa dimensione cognitiva, perché c'è ovviamente una sensibilità superiore a quello che può presentare l'ambiente, soprattutto per persone che hanno questo bisogno, chiaramente l'ambiente diventa un elemento molto sfidante. L'ambiente diventa uno spazio sfidante perché ti porta sempre al limite, tendenzialmente al limite. E per evitare che questo accada, ci vuole un ambiente che abbia caratteristiche che stava in qualche modo suggerendo Nicole, che quindi permetta a noi di trovare nello spazio esterno quelle cose che cerchiamo, per farla semplice, che cerchiamo in maniera del tutto implicita, senza l'uso di una dimensione cognitiva razionale volontaria, se vogliamo. E, e questo, per far questo, ovviamente, la natura ce l'ha insegnato, ma banalmente perché gli ultimi 12.000 anni di sviluppo dell'architettura sono un nulla, un secondo rispetto alla storia evolutiva dell'uomo e al rapporto che l'uomo ha sviluppato nella dimensione naturale. Basta partire anche dall'Erectus, siamo 1,5 milioni, 1.800.000 anni fa rispetto a 12.000 anni. Cioè, è evidente che ci sfugge qualcosa, insomma. Quindi questo sicuramente cercare di capire quali sono i modelli predittivi che implicitamente il nostro corpo, quindi il sistema sensoriale inteso in maniera estesissima,
proietta e rivolge allo spazio esterno, ognuno con le proprie caratteristiche, perché poi se andiamo a vedere, insomma, di normali non ce ne sono, cioè ognuno ha la sua, c'è il suo, chi è alto, chi è basso, chi è grasso, chi è ipovedente, chi è acromico, chi ha problemi di un tipo, ognuno ha una sua modalità di percepire lo spazio, poi in realtà ognuno ha il suo modello preferito a livello. La varietà dei sistemi che viene offerta dallo spazio esterno ci può aiutare molto. E nel caso di Bologna non ci siamo messi d'accordo prima, che sia chiaro, io e Nicole, perché non sapevo che avrebbe parlato di Bologna, ma casualmente sto lavorando proprio sulla stazione di Bologna e sono stato coinvolto da RFI all'interno di un team di progettazione guidato da Net Engineering e stiamo lavorando proprio per risolvere questi problemi della stazione di Bologna. Lei hai perfettamente fotografato alcuni dei temi sui quali stiamo proprio sull'orientamento prima di tutto, capacità di sviluppare un mapping mentale dello spazio e così via. Perché questa capacità di sviluppare un mapping mentale ovviamente riduce la fatica, riduce quello che noi chiamiamo lo stress, è un disallineamento tra la proiezione e la percezione. Mm. E quindi questo è un po', se vogliamo, l'obiettivo fondamentale che dovremmo Mm. perseguire, cercare di capire queste necessità, questi meccanismi di interazione nella sua intera variegata complessità e cercare di adattare e costruire un ambiente che sia a sua volta variegato e multiforme, in grado di Mm. alloggiare, di accogliere, diciamo meglio, ogni diverso tipo di necessità. Mm. Grazie, grazie, molto interessante. Ma a questo proposito passerei magari a Nicola la parola per parlare un po' nella sua esperienza quali sono le tecnologie e i metodi che secondo te hanno prodotto i migliori risultati per perseguire le opportunità di cui tu e Davide state parlando e risolvere alcuni dei problemi dipendenti dalle sfide che avete discusso. E soprattutto direi che hanno potuto, nel tuo modo di vedere, portare a un miglioramento per il benessere cognitivo e sensoriale degli utenti. Mhm. Allora, sicuramente inizierei a rispondere alla tua domanda facendo un attimo una breve panoramica di quello che è la psicologia ambientale, di cosa si occupa, perché so che è un tema molto nuovo, poco diffuso, soprattutto in Italia. La psicologia ambientale è quel ramo della psicologia che si occupa di studiare la relazione bidirezionale tra l'essere umano e l'ambiente, che sia esso costruito o naturale in cui l'uomo è immerso quotidianamente 24 ore al giorno e studia quindi sia come noi modifichiamo l'ambiente che troviamo, in cui siamo immersi, ma anche come l'ambiente riesca ad influenzare profondamente e anche inconsciamente a volte i nostri pensieri, ma anche le nostre emozioni e i nostri comportamenti conseguentemente. Quindi appunto dallo studio di quello che è l'ambiente, di come l'ambiente ci mette davanti quotidianamente, soprattutto l'ambiente urbano, dei forti carichi di stress. Pensiamo appunto al sovraffollamento, pensiamo all'inquinamento acustico, pensiamo alle luci al neon negli ambienti pubblici come gli ospedali, le scuole. E, legato a questo, una parte della psicologia ambientale si occupa appunto di studiare quello che è il rapporto tra l'uomo e la natura, quindi l'ambiente naturale. E mi leggo appunto a quello che diceva Davide prima. L'ambiente naturale, quindi la nostra biofilia, quindi la nostra tendenza innata ad essere attratti da tutto ciò che è naturale, da tutto ciò che è vivo, si fonda proprio nel fatto che il nostro cervello nella sua storia evolutiva ha trascorso il 99,9% del tempo in ambienti naturali incontaminati e solamente lo 0,1% negli ambienti urbani. Ed è per questo che non c'è da sorprenderci se
l'ambiente urbano, quindi l'esposizione sia alla natura direttamente, ma anche a degli ambienti interni e costruiti che siano progettati secondo le regole della natura o secondo la progettazione biofilica, possa portarci a dei benefici sia a livello fisico, ma anche a livello psicologico, emotivo e cognitivo. Quindi appunto per rispondere alla tua domanda, secondo me una delle migliori modalità per rendere gli spazi urbani più inclusivi è appunto beneficiare e sfruttare quelli che sono gli effetti positivi della natura sul nostro funzionamento, per appunto rendere più inclusivo e lo spazio funzionale per tutti i tipi di neurodivergenza. Mi viene in mente, per esempio, per quanto riguarda lo spettro autistico, ehm, in cui una delle principali caratteristiche è appunto una difficoltà nel mettere insieme, nel combinare le diverse stimolazioni sensoriali che arrivano dall'ambiente, soprattutto quando c'è un sovraccarico di questa stimolazione. L'ambiente naturale riesce intrinsecamente e inconsciamente, proprio per la storia evolutiva del nostro cervello, a sia da un punto di vista emotivo a ridurre i nostri livelli di stress, ma anche da un punto di vista attentivo, a livello di concentrazione, a livello cognitivo, a rifornire il nostro cervello, quindi rifar salire le tacchette della benzina del nostro serbatoio, dell'attenzione, delle risorse attentive di cui abbiamo bisogno per affrontare tutte quelle che sono i task della nostra vita quotidiana. Quindi sicuramente l'uso di ambienti naturali nel rendere un ambiente più cognitivamente accessibile, secondo me è una delle soluzioni che potrebbero essere applicate ai nostri ambienti urbani. Grazie Nicole. Ora anche la stessa domanda la facciamo a Davide e mi piace prendere lo spunto. Davide ha parlato molto bene della dimensione dei processi sensoriali, no? E la relazione fra i processi sensoriali e l'esperienza spaziale, no? Quindi io quello che volevo chiedergli era appunto come nella sua esperienza la tecnologia, ma anche innovazioni di altro tipo nell'ambito del wayfinding, delle costruzioni, anche innovazioni semplici, possono veramente, a tuo avviso, portare un sostanziale beneficio per gli occupanti dello spazio, ma soprattutto essere in grado di, ecco, valorizzare tutti i funzionamenti cognitivi e sensoriali che vivono quelli sì spazi della quotidianità. Domanda da 100 milioni di dollari. Comunque, la tecnologia più sofisticata della quale dovremmo reimpadronirci, io credo sia proprio il corpo umano, perché il corpo umano è paradossalmente è un ritrovato tecnologico per natura, nel senso che la svolta dell'Erectus è qualcosa che ha sconvolto la dimensione naturale e ha fatto dell'uomo un essere naturalmente tecnologico, come ama definire l'essere umano Vittorio Gallese, che è un neuroscienziato che conoscerete a grande. Quindi questa dimensione tecnologica che è implicita nella dimensione umana, perché poi le invenzioni tecniche sono tutti eh, sistemi che gradualmente poi vengono a modificare, a volte non sempre in maniera positiva, ovviamente, la dimensione naturale dell'essere umano. E ultimamente potrò fare un lungo esempio di questi sistemi che si stanno integrando con il corpo umano e a una velocità che ovviamente non è, per noi esseri umani crea qualche piccolo problema. Ehm, ecco, comunque, la tecnologia che secondo me, appunto, paradossalmente dovremmo conoscere e imparare a conoscere meglio è proprio il corpo umano, quello dell'umano, appunto, dell'Erectus. Quindi parlo di questo organismo che ha un milione e mezzo di anni, 1,8 milioni, 1,5 milioni di anni di storia. Fantastico. Perché il corpo dell'uomo è lui il sistema sensoriale. Cioè, i sistemi sensoriali, il movimento del corpo è uno dei più raffinati
strumenti di analisi dello spazio, il movimento stesso del corpo umano. E noi tutti in modo diverso muoviamo il corpo nello spazio, perché abbiamo corpi diversi, pur essendo lo stesso, perché abbiamo menti diverse a guidare il movimento del corpo nello spazio. E quindi capire profondamente il corpo e la relazione intersoggettiva, perché la relazione intersoggettiva è l'altro corno del problema. Noi lo spazio l'abbiamo esperito, la nostra linea evolutiva, sempre in chiave intersoggettiva. Per ricitare Gallese, diciamo che, come se non so se avete letto il suo ultimo libro, Cosa significa essere umani, noi nasciamo come noi prima che io, cioè noi la dimensione originaria. Senza la dimensione intersoggettiva, senza aver riconosciuto la mia emozione del mio corpo nel tuo sguardo, è lì che ho visto che io sono io quel corpo che prova quella cosa. E quindi la dimensione emotiva, intersoggettiva, il nostro rapporto del corpo in movimento nello spazio, nell'ambiente, ci dà gli strumenti per costruire quelle metodiche che ci permettono di capire la sfumatura molto estesa di emozioni che abbiamo sedimentato nel rapporto con le diverse forme dello spazio. Perché ogni attività sviluppava un certo tipo di azione motoria in relazione a una forma dello spazio. Questi tre elementi stanno insieme in modo diversificato nel corso dell'evoluzione, poi sono tradotti in architettura e quindi noi dobbiamo comprendere come le diverse nicchie artificiali che abbiamo organizzato in forma architettonica, ognuna chiede di essere pensata e disegnata diversamente dalle altre. Questa varietà, ancora una volta, questa complessità, questa varietà di risposte è quella che, non paradossalmente, ma logicamente, è quella che meglio risponde anche alla molteplicità delle attese che molte persone hanno verso lo spazio. Non è strano, ma è proprio la variabilità, la diversità delle organizzazioni che sono presenti nello spazio che possono permetterci meglio di rispondere alle diverse esigenze. E questo è un punto chiave, a mio avviso, questo è un punto chiave. E banalmente invece noi tendiamo nello spazio urbano in particolare a rendere, come dire, seriali le risposte e sempre seriali nel modo sbagliato, spesso nel modo sbagliato. Parliamo della bigness, per esempio, della scala, di per sé anche la scala produce dei problemi, soprattutto a persone che hanno un livello di ansietà, ancora una volta, e avrebbero bisogno di essere, come dire, protetti da un eccesso di stimolazione. La scala degli edifici, la dimensione gigante degli edifici, produce in chi ha più ansia tendenzialmente una maggiore difficoltà a integrare segnale vestibolare e segnale visivo. Ma siccome nella grande scala il segnale visivo non ci offre più la capacità di misurare lo spazio, cosa che per noi animali fight or flight is fondamentale, cioè è cruciale sapere se devo scappare se devo attaccare. Se non ho il controllo della dimensione spaziale, io vado in fibrillazione. Ma quando sono ansioso, un ansioso non riesce più a integrare il segnale vestibolare quando cammino nello spazio con quello visivo, non lo fa con la stessa facilità di una persona che ha, diciamo, una riserva appunto di energia mentale abbondante. E quindi ancora una volta mi trovo in ansia. Mm. L'agorafobia nasce nell'Ottocento con le prime grandi distruzioni delle città medievali. C'è un bellissimo articolo, una ricerca svolta da alcuni ricercatori canadesi che hanno evidenziato come l'agorafobia compare come disagio proprio nelle città Berlino, Vienna, Parigi, dove stavano sviluppando queste grandi demolizioni. All'improvviso persone abituate a vivere dentro un ambiente poroso, medievale, microspaziale, appunto con un frattale, se vogliamo usare un termine che ci avvicina al tema della natura, all'improvviso si trovano in questi slarghi enormi con questo fuoriscala. Le persone ovviamente più ansiose si sentivano male. Chiarissimo, chiarissimo. Grazie per questa prospettiva, Davide. Intanto salutiamo Sebastiano Stitcher, che è l'altro mio
volontario che ci aiuta nella realizzazione di questi panel. Ci ha raggiunto. Sebastiano è uno psicologo che si occupa di neuroinclusione e innovazione organizzativa e insegnamento di materie legate alla digitalizzazione. Grazie di averci raggiunto, Sebastiano. E, Grazie a voi. allora, siamo quasi in chiusura, siamo stati molto bravi con i tempi e passerei a questo punto a Nicole la opportunità di dirci, secondo lei, quali auspici si possono, diciamo, immaginare nel tuo lavoro per i prossimi 5 anni in termini di progettualità adatti ad essere applicate a tutta la neurodiversità, no? Quindi progettualità che possono avere un concetto di universal design della neurodiversità. E quali secondo te, ecco, sono i progetti che a Tendere potranno a breve termine concretizzarsi o che sono necessari in Italia? Allora, sicuramente penso che per arrivare a questo obiettivo, riprendendo nuovamente quello che diceva Davide, sia necessario il dialogo tra sia tra diverse soggettività, chiaramente come dicevo prima, nell'inclusione delle persone che andranno poi ad utilizzare in modo diretto, in modo diretto l'ambiente, ma anche tra diverse professionalità. Questa sera è proprio un esempio calzante di come per raggiungere un obiettivo grosso, un obiettivo importante, sia necessario andare a guardare alla tematica, al problema da diversi punti di vista. Quindi appunto la collaborazione architetti, psicologi è una collaborazione che ormai è sempre più comune ed è sempre riconosciuta sempre di più come necessaria appunto per andare a creare un ambiente che sia funzionale a tutti gli effetti, quindi sia sotto un punto di vista di affordance, ma anche sotto un punto di vista cognitivo e di risorse da spendere nello spazio in cui viviamo. E sicuramente ci sono tantissime proposte. Ci sono tantissime proposte a livello architettonico, progettuale, che però non sono di mia competenza, quindi questo magari lascerei a Davide, a Davide la risposta. Sicuramente, come accennavo prima, utilizzare la natura il più possibile anche nella progettazione urbana per creare dei luoghi che possano andare a diminuire il sovraccarico emotivo e cognitivo che un ambiente urbano, una città può provocare in una persona che sia essa neuroconvergente, ma soprattutto per le persone neurodivergenti, attraverso per esempio schermature visive o schermature uditive, utilizzando per esempio della vegetazione, dei cespugli degli alberi che riescono quindi anche a funzionare come rifugio, che è uno appunto dei bisogni fondamentali legati alla natura, legati alla nostra storia evolutiva che abbiamo anche nell'ambiente urbano, e che possano quindi aiutarci a diminuire il sovraccarico che viviamo negli ambienti urbani. Grazie, Nicole. Davide, quali sono i tuoi auspici per i prossimi 5 anni? Beh, ce ne sarebbero tanti. Vediamo di limitarci a... Per quanto riguarda questi aspetti, io credo che prima di tutto vada dibattuta, vada estesa, vada approfondita la consapevolezza mh, che sono moltissime le diversità che abitano il nostro territorio, che abitano le nostre città e che è normale essere diversi. Cioè, il punto fondamentale è questo perché non c'è nessuno che sia assolutamente libero, scevro, possa dire di non avere una sua peculiare elemento che lo contraddistingue in termini di relazione con lo spazio, di percezione dei luoghi dagli altri. È paradossale perché noi abbiamo la stessa macchina biologica, cioè siamo
appunto parliamo di evoluzione, però poi ognuno di noi per la sua costituzione, per la sua identità, per le sue scelte, comunque sviluppa una relazione diversa con, con le altre persone, che come abbiamo detto è la dimensione intersoggettiva e fondamentale, e con lo spazio che lo avvolge. E siccome sappiamo che la propria biografia, le relazioni e l'ambiente sono i tre fattori che determinano il comportamento, è evidente che i comportamenti. Quindi questo è un punto di partenza sul quale bisogna fare chiarezza, perché altrimenti si rischia di sognare, cioè di dire che c'è una normalità che dovrebbe essere acquisita, ma in realtà di qua o di là, in qualche modo ognuno di noi ha una sua peculiarità, ha una sua peculiare modalità di interazione con le persone e con il mondo. E questo mi porta a ribadire, io credo che sia la cosa più importante, che l'architetto come figura autonoma che pensa di lavorare solo sul linguaggio dell'architettura come fosse un gioco formale, puramente formale, è, è ora che la pianti, è ora che la pianti. Noi, se vogliamo essere responsabili di quello che lo spazio produce verso le persone, e quindi tutte le persone, viste le premesse che sto facendo, deve dialogare con persone in grado di andare a fondo e capire la dimensione psicologica, neuroscientifica, filosofica, perché la filosofia della mente è molto importante per capire che ruolo ha la neuroscienza e la psicologia ambientale. E l'architettura si deve nutrire del dialogo con queste dimensioni, perché altrimenti rimane un po' un puro e sterile gioco linguistico. E quindi il mio auspicio per i prossimi 5 anni, se devo essere sincero, è che si abbattano queste barriere e che si metta intorno a un tavolo a lavorare insieme per capire come fare meglio la città, perché la città serve a tutti, ad ognuno in un modo leggermente diverso. Però, siccome abbiamo la stessa macchina di base, siamo tutti uguali. È un paradosso con il quale dobbiamo convivere. Ed è bellissimo questo paradosso. Per cui cerchiamo di capire come maneggiarla, questa complessità. Non si può. Io non credo sia. Poi sul piano metodologico, se volete, potremmo auspicare ehm, tante cose su come deve essere costruita la dimensione della città di 15 minuti, il ruolo della vegetazione, dell'ambiente e dell'acqua, il tema del cambiamento climatico, come va affrontato, perché anche questo si interseca poi con questa dimensione, il ruolo del digitale e, e mille altre cose ancora, il disegno proprio dell'architettura in senso stretto, quali requisiti dovrebbe incorporare per evitare di produrre una serie di disagi. Potremmo metterci qui, fare un convegno di 2 giorni, però adesso ovviamente non c'è il tempo, per cui la prima cosa più importante è cominciamo a parlare tra persone che hanno a cuore l'uomo, la donna, cioè l'uomo in senso l'essere umano, ecco, diciamo. Per capirci. Perfetto, perfetto. Allora io ringrazio tutti e tutte per la vostra partecipazione alla prima edizione del Neurodiversity Pride italiano. Questi contenuti saranno poi disponibili sulla piattaforma, il sito del Neurodiversity Pride Italia, sul quale potremo porre anche i vostri, diciamo, contatti, riferimenti pubblici per magari condividere e postare il contenuto che abbiamo fatto e ci auspichiamo che alcune di queste idee vengano raccolte dai nostri spettatori e spettatrici e vengano poi sviluppati per migliorare la neuroinclusione nel nostro paese. Grazie per il vostro tempo e buonasera a tutti e a tutti.